Les frontières égyptiennes, ils n'avaient pas de mur. Ils pouvaient fuir. Parce que Moïse sortait de l'Égypte. Il alla dans la terre de également pour mais la Bible dit il était dans la souffrance pendant 430 années. Quando noi parliamo del 430 anni, Pendant 430 années, vuol dire che loro, ça veut dire le promesse di Dio les promesses de Dieu, erano già qualcosa di lascia perdere di c'était questi quelque Dio. chose déjà de passé pour eux. Alleluia. Amen. Praticamente loro erano già abituati in Egitto. Ils étaient habitués à l'Égypte. Loro pensavano che devono rimanere lì per sempre ormai, Ils restaient là pour toujours. ma un giorno Mais un jour, Dio, come sotto vi ho detto, Dieu, comme j'ai lu, mandò una persona. envoya une personne. Suo nome è Mosè. Son nom c'est Moïse. Quando Mosè venne, Quand Moïse vint, prima di far uscire il popolo di avant Israele, de faire sur le peuple d'Israël, non ha portato qualche Madianite insieme per venire a combattere gli il egiziani. n'a pas porté, Madianite il n'a per... pas porté des Madianites ma pour les solamente attraverso la parola. seulement avec la Questo mi parole. piace. Ça me plaît. Dice che il Dio mi ha visitato, Dieu m'a visité, mi ha mandato da voi. il m'a envoyé chez vous. Sappiate che Sachez, noi dobbiamo uscire d'Egitto. nous sortirons de l'Égypte. Però Mais oggetto di Dio, l'oggetto di Dio l'objet de Dieu per far uscire il suo popolo pour faire sortir le peuple, era un mistero, qualcosa che loro avevano sempre, c'était un mystère. ma loro non potevano fare niente. Quelque chose qu'ils avaient toujours, mais ne pouvaient La rien Bibbia dice faire. La che Bible dit, Mosè dice al popolo di Israele, oui, Dieu, peuple d'Israël, dopo tutte queste piaghe che sono passati, après toutes ces années, voi immolerete l'agnello vous immolerez l'agneau e prenderete il sangue, et prendrez le sang mettere nelle porte. et vous mettrez sur les portes. E quando l'angelo della morte verrà, Et quand l'ange la mort viendra, Amen. Amen, vedrà il sangue nelle vostre porte il verra le sang sur vos portes e andrà oltre. et il passera au Voi sapete bene queste passaggi che vi sto dicendo. ce passage dont je parle. Dopo tutti i figli di egiziani primogenitori erano morti, Les premiers Égyptiens ma mourir, i figli di Israele erano mais les risparmiati. fils d'Israël furent, ils ont été épargnés. Ok, con la potenza del sangue dell'agnello, À travers la puissance du sang de l'agneau, non sto dicendo di Gesù Cristo, je parle pas de come Jésus. l'agnello quello come animale, L'agneau comme animal spinge gli egiziani poussa les Égyptiens per fare uscire il popolo Israele faire dagli sortir schiavitù. le peuple d'Israël de Vuol dire dall'Egitto, Ça veut dire de l'Égypte, prima di uscire, avant de sortir, la porta era l'agnello come animale. la porte était l'agneau comme animal. Amen. Amen. Quando hanno immolato l'agnello, Quand ils ont immolé l'agneau, le frontiere erano aperte les frontières se sont ouvertes. e sono uscite Ils sont dall'Egitto. sortis de l'Égypte. Alleluia. Alléluia. Vuol dire, Cela signifie, senza l'agnello quello di Egitto, sans l'agneau de l'Égypte, loro non potevano ils uscire. ne pouvaient pas sortir. Lo stato che tu sei, L'état dans lequel tu es, prima che tu possa vivere delle grandi avant de cose, vivre de grandes tu choses, devi pagare un prezzo. tu dois payer. Alleluia. Alléluia. Il Le cristianesimo christianisme, non è la vita della comodità. ce n'est pas la vie de Che commodité. deve fare 8 anni, devo dormire 8 anni, se non sai il medico ma devo dormire Tu tanto. peux dormir aux 8 Non funziona così. Ça ne fonctionne pas comme Il ça. cristianesimo Le christianisme, deve pagare un tu prezzo. dois payer un prix. Se tu non paghi il Si prezzo, tu ne payes pas le tu prix, vedrai Dio. tu verras. Se tu non paghi il prezzo, Si tu ne payes tu pas non le andrai da prix, nessuna tu parte. n'iras nulle part. Perché Satana Parce que Satan non si scherza. ne blague pas. Alleluia. Amen. Lui combatte Il combat ogni circostanza, ogni momento. à toute circonstance, en tout moment. Amen. Amen. E prima che tu possa sorpassare tutte le manovre sataniche, Afin que tu puisses surpasser tous les deve malheurs, pagare il prezzo. tu dois payer un prix. Pagare il prezzo sto dicendo nel senso Payer le prix dans le sens di avere una buona comunione con Dio, d'avoir une bonne relation avec Dieu, di evitare dove sono le distrazioni, d'éviter les distractions, evitare delle feste che non hanno nulla a che d'éviter vedere des faits qui n'ont rien in à ciò voir che è del nostro Dio. avec ce qui a à faire avec Perché Dieu. noi essendo chiamati
santi, Parce que nous sommes appelés saints. dobbiamo essere solamente consacrati per il nostro Nous Dio. devons être consacrés seulement à notre Dieu. Non possiamo essere legati con certe Nous cose, ne pouvons pas être liés par d'autres perché choses. Dio ci ha messo noi da parte. Parce que Dieu nous a mis à part. Quando un uomo di 38 Et anni l'homme pendant 38 si ans, aspettava il suo zio, suo papà, sua madre, s'il attendait son sarà nom, solamente in quelle persone il lì. serait resté dans cette Ma la position. Bibbia parla, Et la Bible, un uomo entrò in quelle giorni, un homme entré, dice che il dit, vuole essere guarito. veux Dieu te guérir? Alleluia. Vuole essere guarito. Veux Dieu te guérir? Se tu vuoi essere Tu guarito, veux te guérir? tu riceverai guarigione adesso nel nome di Gesù Demande la Cristo. guérison maintenant au nom de Jésus. Vi sto parlando un Dio Je tiens de vous parler de che cerca le cose che sono impossibili. c'est les choses impossibles. Quello che tu riesci a Ce fare, que tu réussis à Dio non faire, può venire a tu ne intervenire. peux pas intervenir. Alleluia. Ma quello che tu fai è che qui non posso fare niente. Mais si tu vois que È je lì ne che peux Dio pas si faire, presenta. là où Dieu se présente, E quando si et presenta, quand il se présente, parla un linguaggio che tu mai et audito il nel tuo parle un cuore. langage que tu n'as pas. Il ragione per quale La raison pour laquelle Paolo dice Paul dit le cose che non sono udite nei orecchi umani, les choses qui n'ont pas été entendues non par sono les oreilles state viste nei occhi umani, que eux n'a jamais vu. non sono salite nel cuore Les umano, frères sont jamais montés ma au cœur de Dio l'homme. chiede a coloro che lui ha scelto. Dieu les a donnés à ceux. Vuol dire cosa? Cela veut Vuol dire dire se tu sei veramente un que tu es cristiano, vraiment chrétien, tuo linguaggio che deve cambiare. ton langage doit changer. Alleluia. Alléluia. Ciò che conferma che Dio è con Ce te. qui confirme que Dieu est avec Non è toi. che in Isaia 55 la Bibbia dice che Ésaïe 55 dit le vie di Dio non sono i nostri figli, les voix du Seigneur ne sont pas les nôtres. i suoi pensieri sono i nostri pensieri. Ses pensées ne sont pas les nôtres. Cari sono il Signore, Reste dans le non Seigneur. abbiamo a che fare con un uomo. Nous avons affaire à un homme. Ma abbiamo che Nous avons fare con affaire Dio. à un homme, à un Dieu. Alleluia. E prima che tu possa vivere la bontà di Avant Dio, de vivre la bonté de devi Dieu, pregare Dio tu dois prier Dieu prima di capire la sua avant parola. de comprendre sa parole. Quando tu cominci a capire e comprendere la sua parola, Quand tu commences à è comprendre lì sa che parole, comincia dei miracoli. c'est là que commence Dio non le è un miracle. mago. Dieu n'est pas un Alleluia. magicien. Che accende le candele per guarire, no, non è questo. Allumer les bougies pour guérir. Dio parla. Perché ogni cosa lui ha fatto in mezzo alla sua À parola. travers sa E parole. se tu ricevi la parola di Si Dio tu reçois la parole con de Dieu tutta la fede, avec foi, qualcosa accade nella tua quelque vita. chose se passera dans Qual toi. è che mio Dio fa? Ce que mon Dieu fait. Giovanni capitolo 5, versetto 39. Jean chapitre 5, verset 39. Giovanni 5, 39. Jean chapitre 5, verset 39. Amen. Ho investigato le scritture, da che pensate di aver permesso di essere vita eterna, ed esse sono quelle che rendono testimonianza di me. Amen. Ok, gloria a Dio. Quel Signore sta rivolgendo ai farisei. Le Seigneur est en train de s'adresser aux pharisiens. Dice che voi investigate le scritture, Vous scrutez les Écritures, pensate di avere su esso la vita eterna, pensant avoir la vie éternelle par ma sono esso che parla di me. Ce sont tels qui rendent témoignage de moi. Cosa che Gesù voleva dire a questi Que voulait dire farisei? Jésus à ces pharisiens? Praticamente loro leggevano le scritture, Quand ils lisaient les Écritures, ma non avevano la conoscenza di ciò che loro ils leggevano. n'avaient pas la connaissance de ce qu'ils lisaient. Questo è il problema che abbiamo oggi a tante C'est le persone. problème que nous avons avec beaucoup de personnes. Tu lo domandi, Tu demandes ti risponde come lui pensa. et il te répond. Ti dice che io non lo vedo così. Moi, je ne vois pas comme ça. Praticamente lui non vuole sapere niente. Il ne veut rien Lui savoir. è convinto oppure convinto di ciò che lui Il è. est convaincu de ce qu'il dit. Alleluia. E i farisei avevano questo stato Et les qui. pharisiens étaient dans cette. Praticamente loro leggevano le scritture ogni giorno. Ils lisaient les Écritures tous les jours. Ma ciò che le scritture parlava, Mais ceux dont parlaient les Écritures, loro non riuscivano a capirlo. ils ne comprenaient pas. Quando colui che è le scritture per eccellenza venne in mezzo a loro, Quand celui qui est l'Écriture par excellence fait au milieu d'eux, loro li hanno rifiutato. ils l'ont refusé. Alleluia. Amen. Dicendo meglio Barabba ma non lui. Mieux Barabba, pas lui. Ma lui non ha fatto niente. Mais lui n'a rien fait. Meglio Barabba ma non lui. Mais mieux Barabba, Lui pas lui. dovevamo ucciderlo. Lui, il doit Gli mourir. hanno
dato tutti i titoli. Ils lui ont donné tous les titres. È un demoniaco. C'est un démon. È una persona senza senso. Il est fou. Perché? Pourquoi? Perché non riuscivano a capire il suo Parce qu'on ne linguaggio. comprenait pas son langage. Alleluia. Amen. E invece tutte le scritture da Genesi On comprend toutes les écritures. fino La all'Apocalisse Genèse à l'Apocalypse è rivolto solamente in mezzo a una persona. est centrée sur une personne. Questa persona Cette personne. è colui che viene a piscina di Bethesda. C'est cette personne qui va la pousser de Bethesda. Prima che possa avere il corpo fisico, Avant d'avoir le corps questo mi physique, piace. Lui vedeva quell'uomo già il nella voyait piscina. déjà cet homme dans la Gesù fisicamente Gesù fece fisicamente 33 anni a fisicamente. vécu 33 ans. L'uomo era lì per 38 anni. Mais cet homme était libre pendant. Prima che Gesù possa venire nel tempo di Maria, Puis dit, avant que Jésus ne puisse dans lui vedeva già il problema di questa persona che era malato per 38 anni. Cette personne malade pendant. Dicendo che quando scenderò giù un giorno devo andare a Gerusalemme Quand je descendrai, di trovare questa persona. aller à Jérusalem Ma pour cette Maria non personne. sapeva questo. Et Marie ne savait Maria pas. pensava che Marie pensait Gesù è veramente il suo figlio, Jésus est vraiment son come la fils. gente lo interpretano oggi. Comme les E personnes invece pensent. Maria Mais Marie era il mezzo per il quale était le moyen. Gesù possa venire fisicamente. Jésus est venu Non ha physiquement. nulla da vedere né col sangue di Gesù Cristo, Avec le sang de né Jésus. con la carne di Gesù Cristo. Avec la chair de Jésus. Alleluia. Amen. Perché? Pourquoi? Perché prima che Maria possa essere Parce nata, qu'avant que Marie ne naisse, Gesù già camminò qui sulla terra. Jésus marchait déjà sur la terre. Ma avete letto Giovanni capitolo 8, Jean chapitre 8, verso 58, verset 58. dice che prima che Abramo sia, Avant qu'Abraham soit, io sono. moi je suis. E lui riusciva a capire il suo Il ne linguaggio. comprenait pas Ma cela. è la verità. Mais c'est la vérité. Alleluia. Stiamo Nous parlando entendons d'aller. di colui che era Dit celui qui e est, sarà per sempre. et qui sera. Lasciami che dirti questo. Je te dire Questa ceci. crisi Cette crise non portarti nel panico. ne doit pas te mettre dans la panique. Alleluia. Amen. E ogni cosa, situazione può prendere la tua vita, Dans toute situation, tu peux voir, tu peux rencontrer, da qualche parte c'è la risposta. il y a la réponse quelque part. Alleluia. Amen. Gesù Jésus è la risposta est la réponse delle domande che noi abbiamo fatto per tanti aux anni. questions que nous faisons depuis longtemps. Gesù è la soluzione Jésus est la di solution tutti i problemi che tu ci de avevi. tous les problèmes que tu as. Oggi ti sto semplicemente chiamando Aujourd'hui, je t'appelle di entrare in questa Pasqua insieme con me. dans cette Qualcosa parole. accade nella tua vita. Quelque chose se passe dans ta vie. Tieni presente questo. C'est Ciò che è impossibile agli uomini, impossible aux hommes. non a Dio. L'impossibilità Les è possibles tra di noi. est pour nous humains. Amen. Amen. L'impossibilità è tra di L'impossible noi. est per les Dice a colui che è vicino a te, l'impossibilità è tra di noi. Possibilità è tra di noi. Amen. L'impossibilità è tra di noi. est entre nous. Ma se tu cominci a associare Mais Gesù si nei tu tuoi commences problemi, à associer Jésus à tes qualcosa problèmes, accadrà. quelque chose se Lui passera. aprirà una porta per Il te. ouvrira une porte pour toi. Alleluia. Amen. Lui Il è la porta, est la porte. ma non rimane solamente Mais lì. il ne reste pas seulement là. Lui che ha anche l'autorità, Il a également a l'autorité. quelle porte che erano chiuse mai sono stati Si aperti. les portes qui ont été Lui fermées, può venire a lui aprirlo. peut les ouvrir. Lui ha anche l'autorità Il a également l'autorité. a quelle porte negative che hanno aperto per la tua vita. Négatif qui Lui può venire a chiuderlo. il peut les fermer. Questo significa Ça così. veut dire que Ciò che lui ha chiuso, ce qu'il a fermé, nessuno può aprirlo. personne ne peut l'ouvrir. Ciò che lui ha Ce aperto que lui, il a è ouvert, lo stesso. la même chose. Nessuno può chiudere. Personne ne peut le fermer. Ciò che lui fa. Ce qu'il fait, Gloria a Gesù. lorsqu'on dit à Jésus, Se tu vedi un cristiano, si tu vois un chrétien, dopo essere cristiano, après être converti, va a finire nel buddismo va se retrouve dans le bouddhisme o nei musulmani, ou dans l'islam, mai è stato il cristiano. n'a jamais été chrétien. Ma veniva in chiesa. Mais il venait à l'église. Mi sentite? Mais si vous écoutez, Se tu vedi un cristiano, si tu vois un soi-disant dopo chrétien aver finito con la chiesa, andare a finire nel buddismo oppure nel musulmano, qui repart dans le bouddhisme ou l'islam, mai stato cristiano. il n'a jamais Ma été veniva in chrétien. chiesa. Mais il venait à l'église. Venire in chiesa Venir à l'église, è una cosa. c'est une chose. Vivere il cristianesimo Vivre le è un'altra christianisme, cosa. c'est une autre chose. Amen. Amen. Vuol dire che
Ça veut dire un sème qui est interne. c'est un Nessuno semence può toglierlo. personne ne peut Dio non l'enlever. comincia qualcosa Tu ne commences per dire rien. che sono stanco, guarda Sì. quanti fatture sono nel cielo. Moi, regarde, je suis fatigué, j'ai trop de factures au ciel. Non esiste Dio. Ça n'esiste Quando pas. Dio comincia una opera in Quand te, Dieu commence une lo œuvre, porterà alla perfezione. porte à la perfection. Ricordati, Rappelle-toi, i momenti difficili possono les venire, moments difficiles peuvent ma arriver. non impedisce ciò che Dio ha cominciato a te. Pas de ce que tu as Gloria a Gesù. Gloire soit È una buona novella per C'est te. une bonne nouvelle pour toi. Tutti coloro che erano guariti prima con 38 anni Tous ceux qui étaient guéris avant 38 ans, erano guariti senza la parola. ils ont été guéris sans la parole. Qualcuno mi capisce qui? Quelqu'un me comprend. Erano guariti ma senza la Ils parola. étaient guéris mais sans la Quando parole. l'angelo scendeva, Quand l'ange lo descendait, buttavano lì, prendevano la guarigione e si tornavano con le loro vite sporche. ils retournaient dans leur vie d'antan. Ma l'uomo di 38 anni di malattie, Mais l'homme qui a vécu 38 ans de maladie, prima di ricevere la avant de guarigione, recevoir la guérison, lui pentì prima nel piscina, il s'est repenti dans la riconobbe Gesù come lui che l'ha guarito. Jésus comme le Se tu guérisseur. leggi il passo, Si tu lis le la Bibbia passage, dice la chiaramente, Bible dit clairement, i sommi sacerdoti sono venuti a trovarli, le souverain sacrificateur dicendo ma tu toi, come mai sei in piedi? comment est-ce que tu es debout? Non è neanche una bella domanda, C'est même pas une ma vraie question. ascoltate un po'. Mais écoutez un Lasciami peu. mettere. Écoutez un peu. Una persona che ricevete la Une guarigione personne qui a été guérie. e gli altri sono Et les arrabbiati. personnes sont fâchées. Dicono ma tu come mai sei alzato? Comment est-ce que tu es debout? Qu'est-ce que tu fais debout? Sapete perché? Vous savez pourquoi? Perché il sabato, Parce que le sabbat, le jour du sabbat, secondo loro, selon eux, era un rito più religioso, c'était le rite plus religieux. ma non legato a Dio. Mais ce n'était pas lié avec Dieu. Brevemente, religione Dit religion, sono dei principi stabiliti anche dagli esseri ce sont umani. des principes établis La par les gente êtres sono humains spinte a farlo per forza. que les personnes font par force, Come voi vedete par oggi, contrainte, comme vous voyez se uno è aujourd'hui. nato nel paese musulmano, Si un est né dans un pays musulman, è automaticamente diventato il musulmano. devient automatiquement musulman. Impongono. Et Alléluia. on impose. Avete forse chiesto anche le altre persone Vous avez qui, peut-être demandé à d'autres, dopo 2 settimane della sua nascita, après 2 semaines de naissance, li hanno battezzato. ils ont été E baptisés. impone. Ça, c'est imposé. Non ha nulla a che vedere con Dio che noi stiamo predicando Ça n'a qui. rien à voir avec le Dieu qu'on prêche. Ma quell'uomo Mais cet homme, ricevette prima la il parola, a reçu la parole. era convinto, Il a été convaincu. vuol dire che era pentito. Ça veut dire il s'est repenti. Alleluia. Amen. Dopo il suo pentimento, Après la lui repentance, ricevette la guarigione. il a reçu la Dopo la guarigione, Après la se guérison, uscì fuori, il est sorti. la gente li hanno visto, et les personnes l'ont vu. chiedendo, L'ont demandé, come mai tu sei mais fuori? comment est-ce que tu es dehors? Alleluia. Alléluia. Come mai tu sei fuori? Comment est-ce que tu es Noi dehors? sappiamo che Nous savions tu que vivi là tu vivais e tu là. devi morire là. Tu devais mourir là. Noi sappiamo che Nous savions tu non hai diritto di ricevere la le guarigione. droit de recevoir la Noi guérison. sappiamo Nous che savions que la tua vita ta rimarrà vie sempre così. serait restée telle qu'elle. Come mai tu sei cambiato? Qu'est-ce qui se passe? Uscito da quel luogo lì. Comment est-ce que tu es sorti de ce lieu? Chi ti ha guarito? Qui t'a guéri? La Bibbia dice così, La Bible déclare un uomo chiamato un Gesù homme appelé Jésus. venne, dice a me, Il m'a dit, oggi aujourd'hui, devo prendere il mio je dois lettuccio prendre mon lit, per uscire da questa je dois piscina. sortir de cette piscine. Alleluia. Alleluia. La domanda di sommo sacerdote La è: question des souverains chi è sacrificateurs, questo uomo? qui est cet homme? Chi è questo Mais uomo? qui est cet Ma homme? tu che mi stai ascoltando, Tout qui toi hai qui già es- avuto una vista particolare con Gesù Est-ce que tu Cristo? as déjà eu visite? Hai già sperimentato ciò che ti Est-ce sto que tu as dicendo? expérimenté ce Guarda que che Regarde, ciò che leggiamo nella Bibbia ce qu'on lit dans la Bible, non ha a che vedere con la ça n'a persona. rien à voir avec la Se tu hai personne. relazione con la Ça persona, avec la personne. capirai queste cose Tu diversamente. comprendras que c'est différent. Alleluia. Amen. Tutti possono leggere la Bibbia, non tutti possono sperimentare la bontà di Dio. La bontà di Dio, la bontà di La Dio bonté de Dieu sorpassa l'intendimento dell'uomo. surpasse l'intelligence humaine. Alleluia. Questo è uomo pentito, Cet homme s'est uscì da repenti. quella porta. Il est sorti par cette porte Dopo 38 anni. après 38 ans. Amen. Amen. Dopo 38 anni. Après
Peut-être toi qui m'écoutes, tu n'as pas encore 38 ans. Je suis en train de parler de 38 ans. Je dis une personne oubliée. Une personne de qui on ne pense pas. Una persona per quale la famiglia hanno già cancellato il suo Une nome. personne dont le nom a été effacé par la famille. Una persona che piange notte e giorno. Une personne qui pleure jour et nuit. Dice perché Dio mi ha creato. Pourquoi j'ai été créé par Dieu? Lasciami che ti dire questo qua. Laisse-moi te dire. Dio non ti ha creato in vano. Dieu ne t'a pas créé Se en Dio vain. ti ha creato, Si Dieu t'a perché créé, ha preparato anche qualcosa per la parce tua qu'il a vita. préparé quelque chose pour ta Se vie. Dio ti ha creato, Dieu t'a créé in modo che tu possa fare le grandi cose qui sulla de terra. grandes choses sur la terre. La ragione per La quale raison pour la laquelle Bibbia dice così: la Bible dit ceci. Dio tiene la terra per gli esseri Dieu a umani. donné la terre aux êtres humains. Alleluia. Amen. La terra è nostra. La terre nous a Noi che dobbiamo comandare Nous qui, devons commander ici. ma in comunione con Lui. Mais en communion avec lui. Amen. Amen, amen. E in comunione con Lui Celui noi c'est- possiamo comandare. nous pouvons Alleluia. commander. Non è così Ce simpatico n'est pas un sympathique cristiano piange davanti ai pagani. qu'un chrétien pleure devant des païens. Tutti quanti noi possiamo avere i nostri problemi, Nous pouvons avoir nos per problèmes. carità, ma piangere davanti ai pagani Mais pleurer devant perché des non hai païens, capito il Dio seule che tu la l'hai ricevuto. maturité devant des païens, c'est rendre petit le E Dieu. 100 anni di età, 100 années. e 100 anni di età, En 100 ans, Dio può cominciare una vita nuova con te. Dieu peut commencer une nouvelle vie avec toi, avec ça. Amen. Di darti ancora la forza che tu non avevi De te donner prima. la force que tu n'avais pas avant. Di restaurare te in ogni campo. De te restaurer dans tous les camps. Quello è quello che Dio può fare. C'est ce que Dieu peut faire. Perché in Lui Parce non que c'è nessuna cosa il n'y impossibile. a rien qui soit impossible à Dieu. Sempre per parlare della porta, Toujours parlant de la porte, sapete che vous savez, il padre e la madre le père et la mère, fisicamente physiquement, è la porta per i figli. sont la porte pour les fils. Prima che il figlio possa venire nel mondo, Avant que je puisse venir au monde, bisognerebbe che possa avere il padre e la on doit madre. avoir un père et une mère. Vuol dire che il padre e la On madre dit que le père et la mère hanno l'autorità con i loro figli. ont l'autorité sur leurs enfants. La figlia oppure il figlio sia cristiano, Le fils ou la fille chrétienne, ma deve rispettare il tuo padre e la tua tu dois madre. respecter ton père et ta mère. Questi sono dei comandamenti che Ce Dio ci ha sont des donato. commandements donnés par Dieu. Se il figlio e la figlia C'est le fils et la non fille hanno una buona relazione con suo n'ont padre e pas con sua une madre, bonne relation avec le père ou la mère, non andare da nessuna parte. ils n'iront nulle part. Alleluia. Alléluia. La tua vita sarà solamente quello che la gente non capisce la tua vita. Ta vie sera incompréhensible pour les autres. Non essere come con tuo padre e con la tua madre, Ne pas être en commun avec ton père ou ta mère, tu sei già nella disobbedienza. tu es dans la désobéissance. Alleluia. Alléluia. Hai già spezzato la tua relazione con Tu Dio. as déjà cassé ta relation avec Non Dieu. puoi vivere delle grandi cose perché tu non obbedisci a tuo padre e a tua madre. Tu ne peux voir de grandes choses de Dieu parce que tu n'es pas commun avec ton père et ta mère. Alleluia. Amen. Quell'uomo prima che possa uscire da 38 anni Cet homme, avant de sortir après 38 ans, doveva arrangiare la sua relazione con Gesù tu Cristo devais arranger ta relation avec Jésus così che uscì. et il sortit. Alleluia. Amen. Dio può permettere Dieu peut permettre i servi di Dio que les serviteurs de Dieu siano come la tua porta. qu'ils soient comme ta porte. Come stiamo vedendo dei pastori che sono lì, Comme nous voyons les pasteurs, anche me, siamo delle porte nella chiesa, nous sommes des portes dans l'église. nel senso che Dio può metterti nella chiesa dove io sono Dieu peut te mettre dans l'église où je suis per tenersi in comunione con Lui. afin que tu aies une communion avec lui. Ma se tu disubbidisci agli uomini di Dio, Mais si tu désobéis à l'homme de Dieu, tu non puoi andare da nessuna tu ne parte. peux aller nulle part. Alleluia. Alleluia. Questi sono dei principi, non sono io che ho Je stabiliti, n'ai pas établi ces ma Dio che li ha principes, stabiliti. mais Dieu les a Perché établis. Israele non poteva uscire Parce dall'Egitto qu'Israël ne peut pas sortir de l'Égypte senza Mosè. sans Moïse. Amen. Amen. E non potevano entrare in Ils Egitto ne pouvaient pas entrer en Égypte senza Giuseppe. sans Joseph. Giuseppe era la porta che li ha fatti entrare, Joseph était la porte qui les a fait entrer, ma per farlo uscire non era il problema di Giuseppe. mais pour les faire sortir, c'était le problème de Joseph. Lui stesso dopo morì Lui-même est mort. e gli israeliti erano lì. Et les Israéliens étaient là. Quando Giuseppe morì, Quand Joseph mourut, tutto ciò che loro godevano come una bella vita, tous ceux qui avaient une bonne vie, le cose sono cambiate. les choses ont changé. Il re che venne non conosceva loro. Un
roi qui ne les connaissait pas e quelle re li maltrattavano in un modo et ce incredibile. roi les maltraitait. L'abbondanza che loro ci avevano L'abondance qu'ils avaient non è più rimasta in mano loro. n'est pas restée dans leur Alléluia. Alléluia. Perché? Pourquoi? Erano venuti lì per Giuseppe ha aprì la porta. Parce que Joseph avait ouvert la Ma porte. Giuseppe non era eterno. Mais Joseph n'était pas Poi éternel. trovare nella situazione, Tu es dans une tu situation sei entrato facilmente, qui est entrée facilement. ma per uscire Mais pour sortir, può anche costarti la vita. ça peut te coûter même la vie. La gloria sia a Gesù. Gloire soit Dieu à Se Jésus. Gesù è con te, Si Jésus est avec e toi, qualunque condizione che tu sei, quelle que soit la condition dans sappiano laquelle bene tu es, tu dois savoir che c'è la porta. qui est à la porte. Alleluia. Alleluia. Questa Pasqua C'est pas Dio ti insegna, Dieu t'enseigne. deve far uscirti in quel buio che tu sei. Dieu veut te faire sortir de l'obscurité dans laquelle tu es. Non è Ce giusto n'est pas un juste essere umano qu'un être humain, che non ha delle iniziative. qu'un être humain n'ait pas d'initiative. Guardi, è pericolo. C'est un danger. Credetemi, Croyez-moi. l'uomo Un homme deve avere delle iniziative. doit avoir des initiatives. Se tu non hai delle Si tu iniziative, n'as pas è d'initiative, molto pericoloso. c'est très dangereux. Sarai fastidioso per delle Tu persone. seras Tu sei lì seduto comodo, un dérangement pour les nessuno autres. sa la tua vita né conosce la tua vita. Tu seras un dérangement. Personne ne sait ce que tu Non è giusto, credetemi. Il n'est pas juste, croyez-moi. Dio ha creato ogni Dieu a persona, créé chaque sia personne, maschio come femmina, homme ou femme, deve avere qui iniziative. doit avoir des initiatives. Alleluia. Amen. Il motivo per il Le quale motif pour lequel Aarone, Aaron, senza iniziative, sans initiative, gli hanno fatto fare il vitello d'oro. ils ont fait fabriquer le veau d'or. Amen. Amen. Era lì con un popolo al deserto. Il était là avec le peuple dans le E lui non désert. diceva mai Il niente. ne disait rien. Dico, ma come? Questo è Mosè che ci ha portato qui, non c'è Oui, più. Dieu a porté, il n'y a E plus là. non sappiamo neanche se torna. On ne sait pas s'y rendre. Perché lì dal monte c'è il fuoco che sta uscendo Parce lì. qu'il y a du feu qui sort de. Ma a me mi sa che si è bruciato. Bon, peut-être c'est même brûlé là. Amen. A me mi sa che è bruciato. Peut-être c'est même il s'est brûlé là-bas. A me mi sa che è bruciato. Moi je crois qu'il s'est brûlé là-bas. Amen. Amen. E sono andati a Aarone. Ils sont allés chez Aaron. Gli hanno chiesto, Ils ont demandé. ma tu sai dove è Mosè? Mais tu sais où Moïse est? Mica lì nel monte. Dis que, mais c'est pas qu'il est là. Guarda adesso il fuoco. Mais ici il y a le feu là-bas. E tu cosa dici? Et toi qu'est-ce que tu dis? Aspettiamo. Mais Cosa aspettiamo? qu'est-ce qu'on attend? Noi qui dobbiamo adorare. Nous devons Un adorer vitello. un veau. Amen. Allora dice, ma se lo volete voi cosa faccio io? C'est le veau. E per forza non ha l'iniziativa. Moi je fais. Amen. Quando non hai iniziative è molto pericoloso. La Bibbia dice nel libro primo Corinzi, Dio ha donato a noi lo spirito del Cristo. Dieu nous a donné l'esprit de Jésus. Prima che Dio possa creare il cielo e la Avant terra, que Dieu puisse créer le ciel et la terre, non ha chiesto consiglio a il nessuno. n'a demandé Lui conseil dice à che la personne. terra Il sia, a dit que la terre soit. la terra fu, La terre est la luce sia e la luce fu. Metto qui il pastore benvenuto. Je merci pasteur. Metto qui il pastore delle donne. Même pasteur de l'édom. Metto qui il pastore Daniel. Je merci pasteur Daniel. Non è noi che le abbiamo chiesto che noi possiamo essere. Ce n'est pas nous qui lui avons Lui ha cominciato a creare ogni cosa. Il a créé toutes choses. E quello che noi Et ce vediamo que nous voyons, deve servire come esempio ça anche doit a nous noi. servir comme Di exemple. fare delle iniziative. D'avoir des initiatives. Ma perché oggi la Chiesa deve cominciare a soffrire? Pourquoi l'Église doit-elle souffrir aujourd'hui? Amen. Quando dice la Chiesa che oggi sono di 5.000 euro. No, pastore, hai cominciato Non, male. pasteur, tu vois. Amen. Amen. Hai cominciato male, quelle cose bisogna essere attenti perché Avec vedi ces come il choses, tempo. avec ces choses, il faut être prudent. Ascoltate. Parce que le temps. Quello che Dio fa ai pagani Ce que Dieu fait avec les païens, può farlo a noi più di quanto il di loro. peut faire plus avec nous, plus. Ma se voi volete accontentare solamente 2 ore di lavoro che voi fate, Si vous voulez vous contenter des 2 heures non de travail andate que da vous faites, nessuna parte. vous n'irez nulle part. Ma quando tu prendi delle Mais si iniziative, tu prends des Dio initiatives, viene a manifestare. Dieu se manifeste. Il dentifricio Colgate Le dentifrice Colgate, è un cristiano. c'est un chrétien. Si sveglia e dice che devo cominciare a fabbricare una cosa. Donc on doit le fabriquer. Se tu eri in quel momento mentre lui voleva fabbricare il dentifricio, lo Si prenderai giù e dice si questo qua è proprio un scemo. j'étais là, peut-être tu me dis, mais celui c'est fou. Amen. Amen. Dentifricio chi lo compra? Le dentifrice, qui va l'acheter? Lui si sveglia, Lui s'est levé, dice che il a dit, ha un nome Colgate. moi je donne le nom Colgate. Noi con l'ignoranza Nous, par ignorance, pensavamo che Colgate è veramente un significato dentifricio, invece non è così. nous pensions que
E invece Colgate, nome di colui che ha fatto dentifricio. C'est le nom de celui qui a fait le dentifrice. Oggi se tu vuoi cercare il dentifricio, Aujourd'hui tu veux chercher le dentifrice. tu puoi dimenticare il nome del dentifricio, oublier le nom du ma basta dentifrice. dire che io voglio Colgate. Quand tu dis je veux Colgate, Alléluia. Non è che faranno pagare Colgate il biglietto negli Stati Uniti per venire da te. on ne fera pas payer le billet à Colgate. Capiranno a vuole il dentifricio. Dai, il dentifricio non è Colgate, C'est dentifrice. ma il nome che è detto a tutte le parti. Mais c'est le nom connu. Perché? Pourquoi? Perché aveva le iniziative. Parce qu'il a eu une initiative. Non è il tempo di dormire, Ce carissimo n'est pas le Signore. temps de dormir. Nella preghiera tu puoi chiamare le cose che non Dans la esistono come se prière, fossero. tu peux appeler des choses qui n'existent Nella pas. preghiera tu puoi trasformare delle Dans la situazioni. prière, tu